Sono due gli immobili dell'Agrigentino del Demanio Marittimo Regionale che versano in condizioni di precarietà statica in lizza per l'affidamento a privati e contenuti in un apposito bando dell'assessorato regionale del territorio e ambiente. I manufatti potranno essere affidati a quanti presenteranno le proposte i cui termini scadono il 13 maggio 2019. È prevista una procedura di valutazione delle offerte che verrà operata da un'apposita commissione e sarà finalizzata all'aggiudicazione in favore del concorrente che avrà riportato il punteggio complessivo più elevato rispetto ai singoli elementi di stima. Ad Agrigento dunque è interessato uno stabile di 162 metri quadri che possiede uno spazio esterno di circa 2600 metri e si trova a Cannatello ed ha un canone a base d'asta di 11.381 euro. L'altro lotto dell'Agrigentino è il manufatto ex Macaluso che si trova a Secca Grande di Ribera con una superficie di 177 metri quadri e un importo a base d'asta di appena 1.528 euro. Gli aggiudicatari potranno, beneficiando di un canone molto basso, assicurarne la ristrutturazione, avviando negli stessi attività economiche compatibili con gli utilizzi del demanio del mare per lo sviluppo di imprese turistiche e commerciali. E a fronte di ciò, in relazione alle somme impiegate per la ristrutturazione, averne una concessione proporzionata alla spesa e comunque per un massimo di 50 anni. Tutto questo è previsto da una legge regionale varata nel maggio dello scorso anno che prevede che vengano utilizzati i beni demaniali in condizioni di precarietà accertata tramite concessione a titolo oneroso con procedure di evidenza pubblica per un periodo non superiore a 50 anni, anche con l'introduzione di nuove destinazioni d'uso ma compatibili con gli usi del mare. La finalità è quella di recuperarli attraverso l'intervento dei privati, previa esecuzione dei necessari interventi di manutenzione straordinaria, ristrutturazione, operandone riqualificazione e dando vita a nuove imprese. Ma attenzione, la normativa dice che non si potrà prevedere la procedura di rinnovo automatico delle concessioni, né proroghe, né saranno previsti altri vantaggi al concessionario uscente o a persone che con lo stesso concessionario abbiano rapporti a qualunque titolo. In tutta la Sicilia sono 19 gli immobili interessati al bando e insistono in tutte le province isolane.